ci sono derby che inizi da persino e finisci da colosso ci sono derby che cambiano la vita di giovani promessi ci sono derby in cui oltre ai cugini sfidi i fratelli i fratelli barevi hanno fatto tinta di non conosci ci sono derby che dimentichi subito e altri che ricorderai per sempre ci sono derby in cui non difendi una porta ma un'intera città e poi c'è il derby più importante il prossimo ciao a tutti